sa inyong lahat. L'ambiente sta in moda zero. Informiamo i viaggiatori che il treno regionale di Luce alle ore 15:35 per il Moda partirà dal binario 2S. Attenzione, il binario 2S è applicato ora nel termine del marciapiede del binario 1. Il treno Stelli Romani l'area regionale è previsto in partenza alle ore 15:28 per Velletri, oggi non sarà effettuato. Annuncio cancellazione treno. Il treno alta velocità rossa 9415 di Trenitalia è previsto in arrivo da Venezia e Santa Lucia alle ore 15:30. Hello po sa inyong lahat, mga kapatid. Rosmar Channel, hello po kapatid. Kapatid na Rosmar Channel, hello po. Kumusta? Kumusta po kapatid na Rosmar Channel? Salamat sa iyong pagdating. Ayan. Salamat po sa iyong pagdating. Salamat po sa iyong pagdating. Kumusta? Bon Galaban, hello po. Bon Galaban. Hello po, Bon Galaban. Yan, Rosmar Channel. Ayan, mega love shout out. Okay lang po, host. Ayan. Bon Galaban, hello po. Bon Galaban. Il treno regionale è previsto in partenza alle ore 15:36 per Latina, oggi non sarà effettuato. Salamat sa jacket, walang anuman po, salamat din po. Salamat po sa blue host, ayan. Walang anuman po kapatid ng Rosmar Channel. Kumusta po kayo, kumusta? Kumusta po kayo mga kapatid? Rosmar Channel. Tapos Bon Galaban, Apple Cake 43 or Apple Cake Fernandez. It's Michay. Ayan, mga kapatid. Bird Window or Alien Bird Window. Tapos si kapatid na Bird Cosinero TV. Bird Cosinero TV. Sino pa ba? Meron na. Ayan, meron na daw, meron na. Meron na, Formea Gaita. Meron na daw, meron na. Il treno a alta velocità 99-46 delle ore 15:30 proveniente da Napoli Centrale e diretto. Saglit lang ako, host. Work ko na. Salamat po salamat. Salamat po, salamat. L'ambiente sta in coda al treno. Il treno regionale previsto in partenza alle ore. Salamat. Hi Rosmar Channel. Sabi po ni Bon Galaban.